Il re! Lasciatelo parlare! Vogliamo una Roma che sia giusta, in pace e patria di ogni cittadino. Anche tu... Figlio mio. Il tiranno è morto! Siete tutti liberi! Ti conosco. Tu che colpisci stando nell'ombra. La stessa fine colpirà ogni despota. Alla fine... È impossibile... Non diventare... Come ti immaginano gli altri. Ed io... Era un dio! C'è un nuovo credo adesso. Roma! È eterna! Non cadrà mai per mano vostra! La libertà non si concede, Cesare. La si prende. Re qui è scat in pace, Cesare. Capisci che hai fatto. Cesarione poteva salire sul trono di Roma. Ascoltate le urla che si alzano. Dicono che siete la sgualdrina di un re morto. Sono ancora la tua regina. Voi non siete altro che la regina della menzogna. Ho combattuto per voi per cinque anni. La nostra gente vi adorava. Apollo d'oro è morto per voi, per l'Egitto. Per l'Egitto? Io sono l'Egitto. Diventate il sovrano che la gente merita. O presto la mia lama vi attraverserà la gola. Sarete l'ultimo dei faraoni.